Sardegna Mi innamorai con occhi limpidi, di spiagge rosa impalpabili, rudì aspre con contorti apparpicati e olivi. Odori di mirto, latte caldo e sale salutarono i sensi, mentre i colori vari, caldi, forti e chiari, mi donavi a piene mani. Seguì i sprofondati canyon, solcati al fondo da limpidi, rapidi brevi fiumi, mentre simili dolci fichi d'India, spucciati da mani sapienti, invadevano mollemente bocca e gola. Mi innamorai della tua gente fiera, orgogliosa di storia antica, di una lingua incomprensibile e affascinante, a difesa continua di canti irripetibili, di ritmi e danze ripetitive, strane, che invasero mio essere profondo, sconvolgendo emozioni assopite. Vivace e vera nel perpetrare riti, tradizioni ancora vitali. Mi innamorai dei tuoi paesi, abbarbicati a rupi dove incontrai, anziani canuti con costumi bianchi e neri, portati con naturalezza e dignità antica. delle donne che, con gesti gentili, arcaici, impastavano pane e carta, dolci al miele sconosciuti altrove, dei pastori silenti, lenti, che offrirono latte appena molto, da pecore lanose, pazienti bianche e la sera, allo scintillare di fiamma, ruotavano un maialino allo spiedo da condividere e innaffiare con vino aspero forte, come la tua gente. Mi innamorai di ogni cosa offerta, entrasti in me, in ogni fibra profonda, mi sentii parte di te, del tuo popolo. Ancora tamo come allora, ad ogni incontro tutto si rinnova, e mi lascio cullare dal tuo mare, dai tuoi monti, dalle albi e dai tramonti. Sento l'appartenenza al tuo popolo, alla tua gente forte e fiera, orgogliosa ma accogliente.